Gli è una volta un uomo che li ha arrestato un viduo anche una piccinina. Se tu non aveva un uomo che aveva un uomo che aveva due ragazze. La mia moglie è diventata una maglestra e le ha aggramma come un peccato. Queste due ragazze che aveva le ha assusse e aggramma per due. L'ha finito che questa piccinina l'ha messa in conto, in conto del figuro e sempre aveva un uomo di villa, poi tutti i lavori più brutti e più quanti e poi altre cose che hanno messo un uomo, perché non aveva mai una roba da mettere, c'era mai una cosa da po'. Fatto lei che sono poi viaggiovoli, una specie di meso malinò, meso negoziante. Un giorno questa garzuna l'aveva di 7-18 anni e altre due l'avevano di 22. Lui che dice, oh garzuna mi ha porto. Cosa vuoi porto in viaggio? Una che dice, portarmi una roba con l'uccioio da luna. E l'altra che dice, e portarmi una roba con l'uccioio da luna. E l'altra che dice, senero zella, e ti senero zella cosa ti porti? Quando passai dai canoia e poi mi raccomandai all'uccioio da luna, come sei? E vi dico così. E va bene. Velo qua viaggio e ritorno dai canoia, o che dice, oh l'uccioio da luna, ma via senero zella si raccomanda a ti. L'uccioio da luna, ancora, o che dà inizio, o che dice, te porti cala. E va bene. Velo ven, arriva qua, o che dà la roba con l'uccioio da luna, una roba con l'uccioio da luna e l'altra. E all'insio, la senero zella, e se i due sei, se ci sei gruso, va bene. Pena l'insio, la tua dico mi. E va bene. Velo a piastare l'insio, la mette dai una porta. Dopo passa un bel po' di tempo, il tomo torna a partire, che dice, cosa vi porto? Una che dice, a me mi portai una bandeletta di quelle d'osso. L'altra che dice, a me, invece, mi portai una colonna dei granati. Una colonna dei granati? E ti cosa ti porto? E poi, quando passai dai canoie, mi raccomandai all'uccioio da l'uccioio verde. E sto muovo, ho cattato la bandeletta di d'osso, a colonna dei granati. E ho passato, ho detto, oh, l'uccioio verde da canoie, mi piace nell'uccioio, se ne raccomanda a ti. Te, ho cattato la bandeletta di d'osso e l'altra. E se ne usano, ho cattato la bandeletta di d'osso e se ne usano, ho cattato la bandeletta di d'osso. Va bene, ho passato sempre un po' di tempo, che è l'alea del lungo, mi ha trattato questa garzuna. E se poi ho lavorato, sei ben come io, come sono, sono in cui aveva poco. Beh, nel momento, ho tornato a partire, che dice, cosa vi porto? E una che dice, eh, mi portai in boa destruzzo, e l'altra che dice, eh, mi portai in un po' di mettine, un po' di mettine di quelle ricamare a mano. E ti cosa ti porto? E a me mi portai, mi raccomandai sempre all'uccioio verde, quando passai dai canoia. E sto muovo là, ho cattato in boa destruzzo, e mi tenere ricamare. E poi, ho passato dai canoia, che dice, oh, uccioio verde, mi fia se ne usano, se ne raccomanda a ti. O che dice, a tegnì, li ho gai in a nuce, porti, che la portai, come ho detto, non succede. Beh, l'urriva, uno che dà un buon destruzzo, l'altro che dà, è mi tenere ricamare. E l'altro, ho gai da sta nuce. E se il sede è lungo, chiacchi una, perché è sempre roba da mangiare, oh, pepina in sede, pepina nuce, bello pescato, oh, ma, il sede. Eh, va bene. Allora, ben, in giorno, con più del re, ho da, in una festa da ballo. Poi, se da ballo, è bello, e si mette tutte, due, sì. Tutte, bene, non dì, hai, andiamo a ballo, e gli dice, a te, ti non vedi, se è giù, se è del lungo, in tu, in tu, quanto da senne, e ti ti porto, porto, in una lincezza, in amando, e in a nuce, e va, va, guiù, salerpuna, na, na, ninta, ti non vieni. Eh, ve la fai a me, ve la fai a sé. Bello, è so giurti, ve la vada là, adà, in che il martelletto, asciaccali in suda, e da stai in suda, usciorte in a carossa, che i cavalli, e o carossa, adus, asciaccala in amando, drentu, ughe in a roba, eh, che splendisce come o su, tutta recamo, tempesto, de, ne me lo so, da tic, de perle de diamante, ma mo' è che dici. E poi, in ultimo, ughe da, in tanusa, sacco, ughe un po' di scarpetta di cristallo, che l'aveva cento mila cudui, e il nastro legato, torna da cento mila cudui, insomma, ve la se mette tutto, ha se mette una mascheretta, caghe all'idrentu, e va, in cacarossa, arriva, arriva, tutti dice, eh, ma che carossa, ma che roba, e ve la va là, solo che, in tanusa, o me scordavo da dire, o chi ha scritto, a mezzanotte ti te ne devi andò, eh, ti devi andò tenacca, perché se ti ti non vai a cà, tutto sfadisce, ti resti, se ne sei là, a mezzo, do ballo. Ve la va là, è o principe, o fiù do re, o ave, o dice, ma come, anche se l'aveva sta mascheretta, ma l'era così bella, o se diceva che l'era bella, no? eh, va, va in vitola, e ve li fanno tanti, o balla, scuocì sempre in cuvilla, e proprio, se ne è una muda, a primo corpo, no? Beh, è un bello momento, lì è una muda, a vero in scia, le azuna, e balla, e balla, e balla, poi assente, o che aveva l'idea, dice, quello, e ve lo chiede, perché mi domanda, niente, niente, o che è in regno di grossa, a via, dice, oh, le tue stu mesanette, pì, scappa con le tordi, è quello da dare, eh, ma meno, va con uscio, ma meno, sa manco, vuoi il suo nome, bella, cammina, da corsa, Pasqua, a perdere, una delle scarpette, delle scarpette di cristallo, che non si rompe, per fortuna, lì è una scarpetta, magica, e va, in scia, la rossa, lì, cammina con le tordi, va come il vento, vengono come un pensiero, lì, niente da po', rotta del culo, arriva qua, su una mesanette, tutto spadio, ma, la scarpetta, ha le restò, in teman, do principe, e chi sape quale, magia, hanno le spadie, allora, questo fiudore, è uguale come i matti, e cerca, tutte le dame di corte, tutte le principesse, io, che fa, tutte le mezze, osta scoppa, ma non viene a manco, una cagante, se vende, tanto, qual è a piccenina, e lo, o monda, in una specie, de, de, cagabandam, de cose, in, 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 tamburlo, che, ovviamente, tutta, cacco, ve, trovo, sta, bella, zuna, cuscica, le scappò, e via discorrendo, e lo, da, belle due, e due sui, sin onda, tutte, ben, e, ma, l'aveva, tutte, due, adesso, perché, pagevo, tu, con tutti, le andine, con i pei, pagevo, rex, dice, a me, noi, e la, va di pei, e, dice, e, lo, dice, mai, non è, altra, garzuna, e, che, dice, a me, da, stregamo, ben, in, tocco, da, garzuna, ma, così, vorrei, cala, de, lungo, intu, conto, da, senne, cala, de, lungo, tutta, che, non dico, niente, e, invece, bella, aveva, torna, piccato, insieme, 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 e, a torna, sortiva, roba, tutto, poco, che, mancova, scorta, bella, salva, ben, a faccia, si è messa, tutta, bene, in andio, e, quando, più duri, l'ha visto, l'ha detto, sta lì, quella, quella, che, ha, ballato, insieme, tutta, nette, o, se, in terra, senza la maschera, ti sei ancora più bella, e, mi, ti sei, senza la maschera, ma, per me, ti sei, più bella, di tutto il mondo, e, se, non so, andò, in pagina, mu, se, va bene, che, sono qua, e, se,